Storytime. Evoluzione Radio. Buongiorno a tutti, bentornati su Storytime, io sono sempre Alessandro e sono sempre in compagnia di Sara Trevisan, che abbiamo già un po' conosciuto durante le altre puntate, le altre clip che abbiamo girato con lei, autrice del libro Trova lavoro partendo da te stesso. Sara, bentornata a Storytime. Ciao Alessandro. Come stai, Sara? Benissimo. Benissimo. Abbiamo appena fatto le ferie, quindi... Esatto, quindi benissimo, esatto. Non può che essere bello. Sì. Allora, Sara, il titolo di questa puntata è Ma tu lo fai. Un po' provocatorio anche. Sì. Vai, a chi ti stai rivolgendo quando dici? È fraintendibile. È fraintendibile. Allora, a chi mi sto rivolgendo? A tutti. Ecco, quindi partiamo secondo me da un esempio per inquadrare un po' meglio l'argomento. Allora, non so se tu hai se sei una persona pratica, io non lo sono minimamente, quando ho un problema a casa di natura, che ne so, idraulica, quando devo cambiare l'olio alla macchina, vedo una guarnizione che non va bene in bagno, in cucina, la guardo e dico sì dai, l'aggiusto domani. Ok. Oppure mi guarderò sicuramente un tutorial su YouTube, strabordante da quel punto di vista, mi guarderò qualcosa per imparare a farlo, tanto per cambiare una guarnizione che cosa ci vuole. Oppure quella che si rompe dalla caffettiera, no? Certo, un classico. Lo faccio domani. Mi guardo il tutorial e questo lo faccio domani perché tanto è una cosa semplice, è una cosa di senso comune che sanno fare tutti, mi porta a procrastinare le mie azioni e non mettere mai effettivamente le mani sul problema. Tanto lo faccio domani, tanto lo sanno fare tutti e quindi passano i mesi, magari anche gli anni, e non sto scherzando, okay. E il problema rimane là. E se siamo fortunati rimane lì uguale a se stesso. Se invece siamo delle persone normali lo vediamo crescere e non ce ne rendiamo conto finché arriverà il giorno in cui metterci le mani diventerà una vera e propria necessità, un'urgenza. Certo. E non basterà più guardare il tutorial su YouTube per fare qualcosa. Ecco, e saremo costretti a interpellare magari il professionista di turno, spendere un sacco di soldi e renderci conto che magari potevamo veramente fare qualcosa prima. Io porto tutto questo nel mondo del lavoro, della ricerca e selezione del personale, perché anche là ci sono delle azioni che sembrano basilari, che sembrano alla portata di tutti, molto semplici, che quindi procrastiniamo e che evidentemente però non sono così banali, perché altrimenti le faremmo. Di cosa sto parlando? Sì, vai. Ecco, del solito annoso che conosciamo tutti, curriculum, sì, parliamo di lui, di quella cosa che potete trovare su internet, ci sono manuali che lo spiegano, clip su YouTube e Instagram, ovunque si parla del curriculum, tutti lo sanno fare, però negli ultimi anni io ne ho letti migliaia e devo sempre confrontarmi con una cosa fatta male, da leggere, decifrare con la stele di Rosetta, ok? Perché non si capisce niente, oppure semplicemente sono fatti male. Certo. Oppure ancora, come dico io, semplicemente riflettono la persona che ho di fronte. Quindi se è una persona approssimativa avrò un curriculum approssimativo, se ho una persona iperprecisa avrò un curriculum iperpreciso. Che cosa voglio dire quindi? Ecco, la mia domanda, quella domanda provocatoria che voglio porre in essere è questa, appunto: ma tu a casa tua lo fai? La fai questa semplice e banale azione che tutti possono fare, che però evidentemente non è così banale da fare? Soprattutto se questa azione è una di quelle azioni basilari da inanellare per arrivare al raggiungimento dell'obiettivo. La ricerca del lavoro è un iter fatto, scandito da tappe che io devo gestire bene, dalla prima all'ultima. Certo. Lettera di presentazione, curriculum da allegare a una mail fatta bene, predisposta bene, da mandare nel modo giusto al selezionatore. Ragazzi, sembrano banalità, ve le dicono da sempre, ma vanno fatte bene. E se non troviamo il tempo, la voglia, le risorse per farle da noi, affidiamoci a qualcuno che ci dice come farle, dicendoci esattamente quello che ci serve sulla base del nostro caso specifico, oppure gliele diamo e le fa lui. Ci affidiamo proprio. Ci affidiamo. Dici. Certo. Perché
Io parlo da operatrice del mercato del lavoro, in questo caso, oppure da business coach. Tanti pensano erroneamente che bisogna fidarsi a qualcuno per le questioni grandi, gigantesche, le questioni esistenziali. Allora, è ovvio che quando mi affido a un business coach porto qualcosa di importante, però non devo necessariamente parlare dell'iperuranio, delle idee, delle paure esistenziali. Cioè, se per me il problema è fare il curriculum, vado da lui anche per quello, perché io devo andare dal business coach per risolvere quei problemi che non mi consentono di raggiungere l'obiettivo, punto e a capo. Certo. Ecco, quindi non devo essere necessariamente un quadro, un manager, non devo pensare che il business coaching sia appannaggio di chi soltanto ha i soldi. Io ho un problema e vado a risolverlo dal professionista che se ne occupa. Certo. Come se mi rompo il ginocchio vado dal medico, se ho un problema di natura psicologica vado dallo psicologo, e senza aspettare che diventi una patologia. Certo, senza aspettare che diventi un problema, effettivamente, una cosa più grande. Senza aspettare che diventi una necessità, perché Certo. nel momento in cui diventa una necessità e quindi sono spinta dal bisogno impellente, quindi dalla disperazione, a quel punto non sarò più in grado di scegliere, perché dovrò accontentarmi di quello che mi arriva. Certo. Ecco, quindi la domanda, no? Ecco, ma tu a casa tua lo fai? Se la risposta di qualsiasi, che sia il curriculum, che sia la preparazione al colloquio, che sia qualsiasi altra cosa, ecco, se la risposta è no, non lo faccio per x mila motivi sui quali non vado a sindacare, ok, ma se la risposta è no, allora mettiamoci nelle mani della persona che ci può aiutare, altrimenti non raggiungiamo l'obiettivo, stiamo fermi, la situazione peggiora e peggiora sempre di più. Certo, Sì. perfetto. Ecco qua. Perfetto, Sara. Siamo arrivati alla fine anche di questa puntata, quindi con questa provocazione, ma tu lo fai, direi che siamo riusciti a venirne un po' anche a capo di questa domanda che era un po' enigmatica all'inizio, diciamolo pure. Io prima di lasciarti andare ricordo comunque il tuo sito www.saratrevisan.com, la mail info@saratrevisan.com e poi sui vari social, Facebook Sara Trevisan, Instagram Sara Trevisan autrice, separata da un underscore per ogni parola. Sara, io ti ringrazio e ti saluto. Grazie mille a te, Alessandro. Ciao. Ciao. Storytime. Evoluzione Radio.